Il ruscello malato C'era una volta un giovane ruscello. Nessun se lo ricorda quant'era sano e bello. Il sole lo baciava con lamine dorate. Le stelle gli facevano l'occhietto innamorate. La luna lo seguiva fino alla sua foce e lì lo salutava allegra a viva voce. Ciao ciao mio bel ruscello, mi tuffo nel gran mare. Con i pesci tra le onde or vado un po' a giocare. Felice era il ruscello di vivere così. Purtroppo la sua vita cambiò un brutto dì. Chiamatemi un dottore, mi sento soffocare. Non vedo più le stelle, la luna, il sole, il mare. Un bimbo che l'amava chiamò un gran scienziato. Costui lo visitò assai preoccupato. È vero, sta morendo il povero ruscello. Peccato, fino a ieri sembrava sano e bello. Si chiama inquinamento od'esta malattia che semina la morte se manca l'armonia. Gli chiese triste il bimbo. Che cosa si può fare per questo ruscelletto che in vita vuol tornare. Ridiamogli salute, sovvia un'altra volta. La colpa è solo nostra se gliel'abbiamo tolta. Le mani tra i capelli si misero scienziato. Voleva da risposta senza essersi sbagliato. Amare, rispettare, difender la natura. Solo questa è per me un'efficace cura. Dobbiamo curare tutti il grave inquinamento. Se ancora vogliamo dire con un cuore assai contento, tutt'oggi vive e scorre un vecchissimo ruscello, felice ed esternato in un mondo ancora bello. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie, grazie.